Interessante incontro sulla legalità oggi all'Istituto Comprensivo Falcone Borsellino di Favara, diretto dalla dirigente Antonietta Monreale. Ospite la dottoressa Giuseppina Agnini, funzionario della Prefettura di Agrigento e componente dell'Ufficio Antimafia. Presenti i comandanti provinciali di Carabinieri e Guardia di Finanza, rispettivamente Riccardo Sciuto e Massimo Soprà, il sindaco Rosario Mancanella e l'assessore alla pubblica istruzione Luisa Pollara. Dall'aula magna dell'istituto gli alunni hanno chiesto alla dottoressa Agnini cosa sia il rispetto delle regole, perché si devono pagare le tasse e cos'è la mafia. Quando è importante divulgare tra i bambini e tra i ragazzi il senso del rispetto delle regole? Direi sia fondamentale, perché devono già a questa età cominciare a rendersi conto che essere dalla parte dello Stato con iniziative come questa significa in loro far capire che esiste una cultura diversa da quella mafiosa, quella nella quale purtroppo sono già nati e vorrei che non continuassero magari a crescere, cioè credendo nei valori dello Stato. Un ulteriore lavoro è stato quello della realizzazione di alcuni video nei quali si è raccontato la storia dei giudici Falcone e Borsellino e quindi la loro lotta contro la mafia nella nostra regione. Il lavoro che ha fatto parlare di sé è stato quello del cartellone che aveva per titolo "Non è legale". I ragazzi, che hanno evidenziato alcuni aspetti critici della città, hanno pensato che la legalità nel nostro paese avrà futuro solo se nel presente si inizia a combattere realmente l'illegalità. Avete parlato oggi di legalità, che cosa intendi tu per legalità? Legalità è quando tutte le persone stanno insieme in una società. E qua la società però è criminalizzata a Favara, perché come parla in questo cartellone, a Favara ci sono tutte queste cose che ci sono in questo cartellone e non sono giuste sia per noi che per la società che per i cittadini. Tra i progetti della scuola anche quello di costituire un baby governo cittadino eleggendo un sindaco e dei consiglieri. Abbiamo intrapreso una nuova avventura, quella dell'elezione del sindaco baby e del presidente del consiglio e del consiglio comunale. Devo dire che i bambini sono molto orgogliosi di questo, hanno stilato un programma e da qui riescono a capire quali sono le priorità di cui un popolo, per quanto piccolo possa essere quello di un paese, quali sono le priorità e le necessità. Questa è una forma molto semplice perché non è facile far capire ai bambini cosa effettivamente e come bisogna rispettare le regole. Durante l'incontro si è parlato anche dello scrittore racalmutese Leonardo Sciascia e del giornalino della scuola L'Albero. Ho raccontato ai ragazzi la mia esperienza, che è nata in un piccolo giornale di frontiera che si chiama Malgrado Tutto, che si stampa ancora a Racalmuto, e raccontando la cronaca, raccontando i fatti di ogni giorno, probabilmente i ragazzi potranno evincere meglio la realtà in cui vivono. E tra l'altro i ragazzi realizzano un giornale che è L'Albero, un giornale straordinario. Si può fare antimafia anche scrivendo e leggendo, soprattutto leggendo. Il prossimo mese sarà stampato il giornaletto L'Albero. Sì, è in fase di predisposizione, il laboratorio, la redazione è in pieno regime, ogni giorno incontriamo le istituzioni presenti al territorio e puntiamo i nostri obiettivi, non solo quelli fotografici ma anche l'attenzione e la curiosità dei ragazzi verso i problemi di Favara ma anche sulle cose positive. Il giornale di quest'anno, nel giorno di quest'anno troverà spazio soprattutto l'iniziativa della tenda di Abramo che Fra Giuseppe del convento dei francescani sta portando avanti e accogliendo decine e decine di fratelli che vengono da tante parti del mondo. Anche questo è un percorso per avvicinare i ragazzi verso un mondo migliore, verso la legalità.